sound reso non l'ho ancora sentito infatti grazie a lei a lei grazie a westwood grazie a mattina grazie buonasera non vedo niente bianco la chat buonasera marco su fatti su bravo adesso chiudo questo sera è una sera al maracanà è come sempre è stata una trattata terribile invece oggi sicuramente marco perché tra crash crack crook perché cresciavamo poi moro si è cagato addosso corvo è stato padre io esatto nella live perché entro su ultime team oh ponzio di lato ti ringrazio grazie ponzio di lato è bellissimo che è sta roba via tra l'altro diciamo subito che domani non faremo rainbow perché sono 54 giga di patch porca puttana sì lo faremo settimana prossima direttamente però domani mattina domani mattina facciamo si of tieves un gatto sarà sempre a ciucciare i manubri comunque già te tutti e scusa sarà un po di decenza veramente non lo sai lasciamone un po anche a noi voglio dire di manubri 54 giga di patch su pc allora fammi entrare però no figura anzi allora adesso sono messo comodo marco io mi metto qua ah sì sì ora ma senti come sei aspetta dimmi come sei vestito questa sera allora sono vestito con la mia solita tuta che non la lavo da penso tre o quattro mesi beh dai ti aiuto a camminare ormai la camminata assistita sono croccanti ma nere sono nere di schifo non sono nere sono croccanti infatti ma avete perso tre partite eh ah guarda con te ne avremmo persi quattro probabilmente ne avremmo potute perdere molti di più esatto tra i tuoi passaggi sono i fantastici colpi di tempo no te lo avete pareggiato eh ma per guarda ma non dire biberon Moro parla bene però eh cosa applaudi allora ecco il culo dove è? dove è Morelli? è un primo 6 gioco ecco party party hard molto bello grazie Steve grazie Steve grazie Steve mamma mia comunque poi ho una maglietta ho una maglietta una t-shirt bianca che era bianca no no questa qui è bianca e sopra ho una felpa fatta di peli pubblici miei cilio raccolti ma li hai tirati via o li hai tagliati? ma li hai tagliati? ma li hai tagliati? pian piano sono i peli da latte che cadono no guarda qua con i tuoi ci ho fatto un cappellino ma non li usi i tuoi cappelli? eh vabbè ho detto che li usi solo per fare le rapine guarda che mi fa cando poi mi vanno tutti nella bocca è schifo guarda un passo a montagna fatto di peli pubblici eh sì bello il mio progetto palmo stasera allora guarda che stasera mi incazzo no stasera ne faccio sei esatto allora ecco sei settimana sei stato incastrato settimana scorsa abbiamo vinto grazie a me al 96 vediamo di sai che adesso siamo in divisione 5 perderemo tutto guarda che sono veramente tanto più forti abbiamo provato ieri sera ieri era veramente un gioco di merda un po' eravamo stupidi noi un po' era buggato il gioco ma erano tanto più forti del solito ho anche dei problemi del tipo davide poi dai ah e allora vabbè un po' moro anche quando mai non è mai successo mi hanno mai ammonito un Marco madia super pizzeria ieri non mi hanno mai ammonito la prendo la prendo ma avete perso tre partite ma avete perso tre partite guardalo Fran e Squick grazie a Fran Squick che problemi hai avuto Marco me li racconti no me li quello della chat va bene quello della sub si la sub ah peccato non vi preoccupate popopopom popopopom era una sigla di vincita grazie Narco grazie Narco grazie Narco e poi Luke ha fatto la puttaria tutto molto bello ma questa pane la vogliamo rimorchiare o cosa? dai a proposito di super femmine ma perché? allora fa un culo un passaggio allora Luke ti voglio concentrato Cribbio eh Cribbio dove sono io scusatemi no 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 Luke che paura che mi hai fatto perché ogni tiro c'è sto panico incontrollato? perché ho paura siamo in divisione alta qua la difesa lo sai come funziona sì poi abbiamo i difensori che sono c'hanno i braccaloni tutti calati corrono con le mutande abbassate tutti incastrati sì ma che pazzi parlo Ermo ho fatto mi ha fatto malissimo eh c'ho rischio guarda Teo guarda Teo bastava sputarli e usciva la palla ma cosa fai lì dietro Corvo? scusa volevo guardare bene dentro la porta vai Corvo tutto in discussione vai spingimelo oh questo mi marca a uovo però vabbè Corse devi fare le puttanerie sempre sempre porca miseria sei veramente uno della PFM perché c'è la telecamera di merda non è vero sempre sempre mi siete inciocati male tutti fuori gioco stava andando se ne verso la porta avversaria non ho avuto dubbi d'assistente sì sì il portiere è con le braccia molli Papu Gomez il mio il mio mettete con i piedi non mettete Moro non mettere i tuoi che puzzano croccante sì come la felca Corvo sono un uomo pelvico bravo Marco bravo Marco mamma Corvo come sei mannaggia te ha fatto la cazzata l'ha fatta hai tirato un calcio in testa capriola la pelle eh sì sono morto infatti mi alzo mai più infatti adesso in panchina si entra Simone Inzaghi osti non è mai successo che uno a fare l'esultanza si a voglia un tacco di rollo io sono Matteo contro Martins capriole Martins ha smesso a 32 anni chiamando il pubblico sei dislocato una spalla ma questo è un coglione ah me la ricordo che Martins ha smesso presto perchè a 33 anni aveva già i legamenti rotti delle gambe oh ma che è sto balletto che gli ho fatto davanti ma Corvo Luke scusa che pagliuca che ho avuto come Luke era Gianluca era Gianluca ma lo sapete che Abbiati viene davvero da Abbiate Grasso? non è vero Marco è di Abbiate Grasso ti hanno detto una cazzata grandissima ti hanno detto non è che sono ah no scusa Abbiati è di Abbiate Grasso eh ma visto porca miseria eh si può guardare dove cammina ma non è possibile che continuano a fare vai ombri bombi ahia che male che ti stanno fanno eh perchè ti sei fermato se non ti trovavamo e ti pronunciava ma scusa Agliezza ma che cazzo vedi che m'hai ribaltato no l'abbiamo atterrato ma lo senti l'abbiamo fatto malissimo ma perchè io scusa l'abbiamo colpito entrambi a me dove l'ha data a me dove l'ha data a me dove l'ha data ma scusami l'abbiamo chiuso a panino ma che fa il cane qua ma io ho schiacciato il tiro proprio per abbandarla via tantissimo ma sei proprio un deficiente Moro scusa ridammi questa palla eh non credo le do io le palle e gli ha già dato tutti i peli che minaccia o da un post-cena dispendioso ma che fai era unto giustamente e si vedi che c'ho pure duro bravo ma tosta male nel senso che era tosta questa si si ma infatti e poi il pane è buono no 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 l'ho stop fatto veramente male volevo dire corno comunque non moro la sua persona ma io martin si gioca ancora ma è il cugino ma è il cugino non è oba oba che ridere ma ragazzi sono il mister interlocutore ormai bravo complimenti porca misura ma ti sei slogato la gamba si mentre doveva essere per Marco ma no era impossibile però copertino jules ha le mani di cacca ha comprato un iphone come jules? jules jules anche di pelle eh va bene uguale questo perchè non mi conosci come amatore ma non mi dare fastidio eh ma no ma jules ma jules sei drogato stasera cosa c'ha ma c'è di nuovo la tostiera? guarda potrebbe essere vero ma nel 2019 è ampio cosa anche se vedere le partite di ieri sera potrebbero essere erano drogato di feci tutti quattro Marco dietro eh aspetta cazze barbettivi corro sono in mezzo a sei corro eh ma ti butta via la palla se ti gira via lì indietro lì magari la tenevi eh oh no Mario malo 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 ma te che da batta a brado da brado ehi ehi Marco ci arrivi eh? no no? e invece? ma c'è come spalzio nel culo spalzio nel culo la son persa io l'altro ottimo to no ma l'ha fatto per non era l'intervento che sprint di rabbia proprio si si veramente Rudolph la seppia fermalo Luke fermalo Luke no Luke così ti voglio Patrick Larenna sentimentalmente impegnato così ma marcano troppo bene fa girare la palla bene troppo bravo ma gliele giro io le palle con la mia mano porca ma ma non lo schiaccianozzi che schifo che erano che male miseria oh perché non ci arrivo mai questa la gira di qua no dai e poi la fa di ehhh ahhhh siamo veramente posizionati stra bello perché abbiamo veramente un lago di diarrea in difesa noi eh non ne parlare Marco che già ho Laban amici sono Ragazzi Calma anche in chat Calma Un tiro Noi abbiamo fatto un tiro E un gol Una volta che succeda Era l'unica volta Che siamo riusciti ad attraversare Ma sono nudo No, sono i pantaloni stasera Marco come sei vestito nudo Sono nudo con i pantaloni Scusa Anche tu mi dici La maglietta è diventata nera No, la maglietta è diventata nera Stavo guardando la mia Sta guardando un video di Shimus Che ha un canale youtube sul workout E sta facendo una serie di esercizi Che gli sta dicendo Carmella E non ce la fa Non riesce a starci dietro Uuuuh Niente Carmella è una gambella signorica Quella non sta giocando Cosa? Quello c'è uno fermo che non sta giocando Il numero 10 Ma sono sicuramente più forte di noi Il numero 10 sono io No, loro Moro, Moro POM! Mi le palle Ma come? Ma come? Dele Le ho sparate addosso Ragazzi faccia Ma no, no, hai tirato lungo dritto per dritto di là Ma non è vero Eeeh, arrivo eh Puoi arrivare? Allora, Fabri Fabri Non ti frega Sì Ravensbury E sei tu che lo dici? No, ma io perché credevo per davvero si diceva Ma capito, ma che schifetta non è Non quella parola effettiva Grazie, buonasera Demofronte No, non mi ricordo E' un... Eh niente, me l'ha fatto dopo Troppo tardi ma siamo ancora in pompa magna L'idea, sommatizzami E loro in difesa sono delle seghe Mi sa che era fuori il gioco? No Ok Portiere! Anche il portiere lo avevo Ragazzi userò tutta la mia potenza Niente Eh Demofronte Comunque Eccola sta scattando sopra Bravo Luke Ti amo Come ricordo L'abbiamo detto in un cruciverbo a questi giorni Voglio possederti sessualmente sopra un termosico Corns? Ah no, dovevi continuare poi avanti E no, è lo voglio No Bravo Luke, bravo Ancora corn? No, tira Ok Carca miseria, peccalau Oh, tira Bello Ma dai Ma vaffanculo Tu E tu Cosa fatti? Carca miseria Mancamento Berlino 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 Sai, siamo anche un po' sfigati Mi ero liberato E' il figlio di Teseo Era andato in bagno Siamo veramente un po' sfortunati Uno dei figli di Teseo Svetta quella minaccia Io lo stavo per dire, Moro Ma perché lì? Era dietro Moro I sistemi Ah, sono scivolato, scusami Ebbac Ah, sono caduto io L'ho fermato, l'ho fermato Sono il fantastico Tutto di là Ormai sono l'uomo intercettamento Oltre che Pirlo Moro Oltre che Pirlo Per favore Bello, Moro Buona idea Del cazzo Volevo parlare a Corvo Però, vabbè Corvo Era una brutta idea comunque Ma forse meglio di quella Allora Moro Cor- Eh? Eh? Grazie Fabio X Grazie Fabio Fabio Hot Vai Bravo Corn Stavano a sedi cacchio Gnano Divinity 2 Sconto su Stima Ottimo E dai, troppa gente E dai, troppa gente Volevo sbagliare Oh Grazie Bertolo Oh Mamma mia Bertolo Bert Grazie Bertolo Bert Bertolo Bert Bertolo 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 Nessuno le sa scrivere Neanche di Frank Ma le Ck non esistono Infatti Dai dai punti Abbiamo Berlino Beppe Ma che calcio Non saperlo Finchè torno in campo Passo un quarto d'ora Vai vai Sono nudo Sto scattando Sono nudo Io tiro Eh, tiro No, non fare Siamo in mezzo Qui, aspetta Corne Eri un Ciupo ciupo Fatto di cacca Così si è tiravate Invece Eri fuori gioco Qualcuno di noi Eri in mezzo Da solo nudo Con la porta fuori Eh, io l'ho passata lì Se la ripassava Corne E io non ci sono arrivato Nel portiere Che sta uscendo a caso Eh, vabbè Io non la prendo mai Non la prendo mai Io avrei tirato Stupido Guarda che c'è Non ti permettono Palla di carne Dai però Che gioco di magambe Guarda Tiravamo Quattro amici al bar Tiravamo quattro amici al bano Che facevano Mangiare i fossili Uuuu Ma vaffanculo Guarda Script Super Script Guarda Cosa dice Oceans Con calma Moro Con calma Con calma Vai Vai Con calma Invece Da quella Puoi averli Forse Non va abbastanza Sì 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 D'altro con che tasto si fa la rimessa lunga Non l'ho mai usata Con la X È quadrato quindi io certo La Sara che regala un abbonamento hanno visto chi Ma grazie L'umelico del mondo Grazie Sara L'umelico del mondo Grazie mille Sara Forse è buona Forse è buona Aspettami Cosa ti diedi Sono qui Bravo Che l'hai data a lui Mi tolgo Ma no L'ho veramente dei tubi al posto delle gambe Ma eri davanti a me No mi sono spostato subito Buona comunque Che testa lui Che poster Bello No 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 Hai fatto quei passetti Ma che hai fatto Mi fatti quei passetti Mi dà fastidio Sono cappato Ma è moro È incircondato da mille Vedi Garibaldi Ti ho ucciso Grazie Ma sono molto bello Nella porta Gol Abbiamo fatto doppietta E vale tu Ma l'ha baciato Guarda che stai su in area Ottimo Un culo Però subarsi Premendo due volte Il cross Forse non l'hanno fatto Una volta Ma buonatale Mi sai quando ne fai Ma io Chi me le sfiga Queste cose Aiuto Mi hanno ucciso Ma non puoi essere anche te E grazie che lo ammonisce Sono incinto Perché mai si chiamava Complimenti Oh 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 Mi seguo Presaola ma dalla parte del culo E quindi Ehm merda No no Quanti sono loro Andiamo nella merda Fermatelo Juk voglio abbracciarti Il gol della fica Eh no Eh dai Con tutta la fatica Guardi mi sono sbagliato Abbiamo sbagliato proprio tutto Da una punizione nostra abbiamo preso gol Eh addirittura Che sessualità Eh Ma che brutto quello sopra L'ho visto adesso Marco Mi piace Ma neanche il kick of glitch Semplicemente perché Loro Interessano in attacco Direttamente Ma dai se passava Questo ha decisamente agevolato Il compito dell'attaccante Non mi avrete valordi Eravamo tutti avanti noi Andiamo a Berlino Andiamo a Berlino Grazie Andiamo Potresti anche dire ciao Sì Perché si stop Oh St A spazio per avanzare So io Bravo Luke Toh Un bacio Gli ho tirato Ma Non era Bravo Bravo Angolo Anche a me Ma Scusa L'ho portata pure Luke Ma Ma perché Gli ero ripassata Cioè E poi C'era Chi c'era In mezzo Marco C'era Luke Eh c'era Luke A zona A zona Bastardo A zona A zona Viene anche a uomo Moro Ah per Claudio 3 minutes Vieni Oh Cos'è Cosa c'è Cosa c'è Cosa c'è Cosa c'è Cosa c'è Corna Adagio Tira Eh No Pensavo Eh T'ha seguito T'ha seguito Non mi aspettavo Ti seguisse Annaggia Gli urletti A volte Impazzisco Però Vi dirò Pensavo finisse molto peggio E come giocavano Era Michele Era proprio bravo Non so perdere Quelle frasi delle palle Non ricominciamo L'importante è partecipare Partecipa tu Io vinco Partecipare nel gioco Nel calcio Che partecipi L'importante è partecipare No non è una fagiolata C'è anche se giocassimo A pari o dispari L'importante è vincere Cos'è le fagiolate Se mangiamo il piatto di pasta È bello Ci divertiamo Tutti quanti mangiamo Lo so Io voglio vincere C'è il badge Bene se arrivo penultimo Grazie Zeus Grazie Zeus Grazie di cuore Grazie di cuore Grazie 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 Cazzo questi qui alla maglia nera Sono fenomenali Fenomenali Infatti Vedi Va bene Luke io mi fido di Luke Difensore roccioso Roccioso Chi era mal fai? Allora bastardo Colpo di tango Bravo Luke Cosa fate voi due Vi amare Come hai fatto Corvo Come hai fatto Non lo so Voglio imparare questo passo di danza Se permette Ho farmato Mamma mia Ho farmato Hai farmato? Ho farmato E' troppo indietro Ah un moro Moro le gambe Contale Meno male che c'è un Davide di Lavar Non ho fatto un Davide meno Ma mister Rivera Ma è colori vera Arriva Vai Ma è stato violentato Anche ho visto del pelo C'era della pelle rosa L'ho visto Scusa Saranno le nostre maglie Poi Che siamo vestiti nudi Come young signori Sì C'è il recupero Corno appoggiamelo Moro scusi Che moro No Sareboggiato Sareboggiato Ok Ci ha messo veramente tanto Mi ha capito Mi ha capito Questi sono bravi ragazzi Mi è califa Mi è califa Mamma mia Marco Ti volevo entrare nelle tibie Grazie Marco Ti butto dentro Corro Va bene Ti amo lo stesso Ma è pieno di cacchio Ma è pieno di cacchio Ma è pieno di cacchio C'è l'ho ribaltato Che c'ha battata Ma è pieno duro Nooo Non ne fa una bene quel ragazzo Era difficile Non ha più i capelli Non ha più questo momento Rasato Rasa il culo Rasa il culo Volevo dire Rasa il culo No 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 Chi era fatto qua? Ho sbagliato La telecamera La telecamera è questa sicuramente Fatta Ci sono rimasto male lì Un piede perno Marco Bravissimo Ridere quando mi muro Tira fuori delle cose Take me Perché è un deficiente Ho giocato anche io Cosa? Cosa c'è Cosa c'è Cosa c'è Cosa c'è Perché il borsone L'avrà comprato dei cinesi Cosa c'è Cerca la rete Marco Va bene va bene E quello lì dovevo tirare Il secondo no però Il secondo ero lì Cosa faccio non tiro Se conosciamo veniamo fuori La merda da lì All'estate che avanza Faccio il culo Io c'ho Faccio sesso Perfetto no Non è vero Non è perfetto Oh come scivolta Sembrava dalla prospettiva Fatata dura Il dottore la misura Non è solo Bianchi Eh Car miseria vai di nuovo Eh Sei tornato da Piro Torno in difesa Sono Maldini Faccio tutto il campo Bravo Deficiente Impara a stare in piedi Prima di giocare a calcio Ma no Rende violento il calcio comunque Oh Eh Malvata Pari Da sopra Guarda da sopra Sono paride Sono parto Ah che dolore Pierluigi padre Non posso se l'avete visto Corvo Vai Eh ma niente Non ci mettessi i giorni Pierrino Antonio Cogno Alla messa dentro Cazzo Cazzo Cioè io dico Non tu Vabbè È stato Arrivare prima Quaft E venne la palla L'ho presa Baba Baba Bruen Oh e basta Ho scartato Le duide Non è vero Che ho fatto fallo Dai Infatti Ho fatto fallo Perché Cogna Questo politica Aspetta ragazzi Qua c'è bisogno Di una mano Una piccola danza Ho chiaro fuori giotini I giocatori Su Ragazzi Funziona sempre Funziona sempre Il corvo dovrebbe stare Un po' più al centro È vero Mettiti un pochino più al centro Quando crossiamo Sicuramente Sì meglio di tutti Eh Perché in genere L'ha crosso io Fino adesso Quindi L'ha crossata lui E infatti Cerca di posizionare No Era un fuori gioco Era bello Forse no Sì No Era un fuori gioco Che ginocchiato nel pubo Che gli stavi Perché Non era in porta I soliti nomi del cazzo Oh buona Corno E dai Siamo qui Siamo qui Siamo qui Siamo qui Oh Sangue Abbiamo Nooo Mamma mia Non perderla lì Che siamo sbilanciati Buona Piano piano Però Ma in famiglia Sono settimi Prosto Perché l'ha data a me Eri Dai Buona anche di destra Vabbè Mi butto in mezzo No stai tu Guardo sto io fuori Ma Sono eh Ti credo che tu sei alto Il meglio che stai io Eh no niente Ho fatto È andata su Velocissima la barattola Volevo fare Due terzi Bravo Moro Peccato Vai Moro Basta Basta Sono ovunque Sono ovunque Bravo Bravo Che è sbagliato Abbiamo passato di verdure Quello molto bello Eh Alesso Alessio Che finezza Così Troppo è andata Ah State sull'anno Coprilo Marco Coprilo Marco Buono Ha tirato lo stesso Per Biservato A fare tutto il campo Girardino Bellissimo Piezzaro Arrivo Vai Bravissimo È troppo Mamma mia Bravo Piezzaro Piezzaro ha messo sul motore Io mi butto anche io Mi butto in una mischia Oh TOTOL Hai morto qualcuno Di fronte a mezzo Ok Vai Ti compasso Allargati Allargati Lukaku Lukaku Tiro pelvico Gol pelvico È stato veramente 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 Sì Abbiamo vinto Sfigatissimi Merdacce Andate a Berlino con Beppe No no Noi andiamo a Berlino Tifosi Imparate a giocare Per un gol Bravo Di cattiveria scientifica Cosa Non ce l'ha data vinta Aspetta Tifosi Che imbarazzo Che imbarazzo Eh Io zero Prego Ok Eh sì Farò un gigio Cos'è Mamma mia Un'interferenza Ti ha messo una trombetta Da questa parte Infatti devo tirare giù La serranda Faccio così Me la fai sentire tutta Per favore Eh non si sente Eh Sentiamo solo il scataclug Solo la fine Se sentire Sì infatti il quittare Per un gol solo Ora ha crashato qualcuno De loro Papu Gomez Cristiano Ronario Eh Traverso Elena Gomez Fortissima calcio Lei eh Che era sto tiro Del cacchio Markentus Tiro Poppo Potondo Che sportività I primi hanno ad essere Ma sono stati di prima Oh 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 Veramente tanti Questi Ma ma gli ezzar Come te l'ho piazzata Sono veramente Fantastiche Dire queste cose Mamma Che azione Ragazzi Mi sono spaccato Bidelli Ma mi moro Peccato Ma ha dato un pugno Oh scemo Ti spacco la faccia Nella vita vera Scusate Non hai fatto male Ai maroni Ma perché Che come ci ha Posizionati Poi Balotelli E' veramente lui Eh Otomizzatore Ostia No no Non è Non è fallo Perché hai fatto la carrabba Erano sbilanciati di là C'è loro Sbilanciati di là Sono tutti loro Sono tutti giocatori Però nel pulci Beh Marko Vogliamo ballare Ecc Guarda Corvo Che siamo Incapidinabili Ok Lo vedo Lo posso Marco Tu le moro Bravo Pericolo No Pericoli Peccato che c'hai Untile solo Cosa fa Cosa fa È caduto Chi è che è caduto Dov'è Non l'ho visto Ma perché è bella Bello È bello Eh sì Era artissimo Purissimo Purissimo Andiamo agli incontro Facciamo gli E gli chiamoli Bravo Qui il difezzore Che Io non ci sono arrivato Roberto da crema Era lui eh Eh sì Vai Mario Paper Scusa Non era Marco Che Mi attrai Si vede Non era Marco Paper Scusa Era Marco Paper Eh Attanca Marco P Oh Fai le finezze A casa tua Montolivo Era Montolivo Anche lo stem Viva Jovovic Eh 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 Arrivo La prendo La prendo Ero a fil di pallo Sì sì Questo c'ho ancora La rabbia dentro Poi devo menare Quello lì Che mi ha tirato un pugno Prima Bravo Bravo Luke Attento Occhio Oro via Ma volevo uccidermi Palottello E io ho passata Ha preso la palla Forse era meglio se la prendevo io dal principio Ok Marco che cazzo fai Eh stavo Sei pazzo Sei pazzo Sei solo un pazzo Tagliala Cattica Van Gogh Occhio qui alla ripartenza Oro sei stupido Ma ne ho fatto Luke Piazzamelo Ma è bene anche lì Ottimo Ah Sei un civilatore Cazzo che è un deficiente Sì però ci stava anche Ma non so Oggi succedono cose strane In questo campionato Ha la testa lenta Corno Ho notato Scusa E non tira mai forte di testa Magari tira anche preciso Ma è sempre un po' No ma non ho niente di punti di testa Sono con l'esterno Non ti hanno dato botte particolari Per cui Infatti Ma io sono qua È solo È un amico Si chiama solo di cognome Il vantaggio C'è possibilità Ah è quasi Ma no Bestia Mi ero incastrato Su con le balle In piede io Grazie Paolo Grazie Buonasera Buonasera Con lo bros No lì Corne gli hai fatto veramente Un assist qui No no Meno male Ma c'è Piontek da loro Ma questi hanno fatto Proprio il Milan Ma che gusto c'è I Gorowski però no Non sono i giocatori del Milan Che gioca È qualcuno che va di testa Eh sono andato ma non è saltato Che devo dire Quello Però gli spacco le gambe se vuoi Corvo Sì Matri Corvo guarda che io Ogni desiderio ho un ordine La miseria Bravo L'ha guantato Uomo Moro Darti forza È come quando ti strappi la pellicina Che sei in camera Oh che gancio Tutto peloso Ragazzi Come è gerio Fai la piroetta Moro No mi toccare la palla Bravo Moro Corvo No sono delle calamite questi Oh la mia Moro tanco Sono qua sono qua dolcemente Bravi va bene anche lì Ma come la presa Ma dai Le fanno dei martino era Eh qualcuno ha rugolato lì eh Ti sta un'egg espulsione E zar sono qua Best si Ma scusa Che male che ti fecero Eh tu qua ti senti Non so cosa fare Non la Lo Volevano fattelo Ho tirato una facciata a uno Bello Le palle le hai preso Ero lì Corro corro Che volevo Va bene Nooo Che spinta mi ha dato Facco le gambe Vai Arrivo Bravo Pistolino Non sarei Sembravano proprio nudi Certo È l'obiettivo questo È il meta Il focus Sam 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 Oh ma l'ora Ma dove sei tu Scusami E' la tua posizione E' la usa il fisichino E' il quale Come quello E va a un culo Oh No sono meglio a un culo Ma scusa E va beh però Sempre dappertutto So ste gambe E' fattibile Buona buona Ma veramente non riesco a correre giusto Igor Protti Non ti faccio stare Bravo Bello Che è il più brutto in perda Il più brutto che ho visto Ne ho visti di brutto Ah Peccato Non mi neanche fatto saltare Maccarone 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 Oh Ma che portiere Del bacio Ma è possibile che c'erano sempre loro Alla fin fine Bravo Bravo Bastava chiedere Questa è espulsione No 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 l'avrebbe fermato subito Ma non c'è mai un rimpallo Un'azione volgare Niente Eh sì Non ho fatto neanche la danza Non ho fatto neanche la danza Qui mi sono fagato Non c'è sempre per terra C'è uno che mi spingeva Certo il 50% delle volte È colpa mia Eh però Si pionte che di colore biondo Non si sa na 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 ma ma tu sono in attacco sarebbe forse mettoni pensione so perché sicuramente troppo loro stanno attaccando come dei dannali sono tutti in attacco luo tanto ho visto che ci sento che ho guardato che ce l'ho che arrivo Vado dal mio lato Sam! Sam! James! Bravo! E tanto gli arriva loro Bravo! Dai finiti! Anche le tibie è uguale E' complicata questa Più saliremo, più sarà ancora peggio Ancora meno vedremo le palle Eh! Nel senso Le palloni Palloni da calcio James! Ah che paura Esattamente E quindi Ronaldone Buonasera Grazie Ronaldone Ah Ronaldone E' la ripresa della partita E' la testa per ricomentare adesso Era uno sbadiglio questo Eh? No Stavolta non potrei fare niente Bello Ehi Se non hai fatto Così ti voglio Sì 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 Tony Cacone No c'era di nuovo Vabbè E' stato un rischio darla a quel danetto lì Sì La palla sotto le palle Devi essere certosino Eh certosino Io Io Me ne infischio Corro duro Non se ne sbattono di me Quindi io me ne sbatto di loro Adesso Dai me l'ha presa mentre stavo per sforbiciare Un altro ottimo tocco Avete visto che giocate sopra fine Sono un giocatore di classe Però subito La classe è diversa da quella Bella però La classe è Con acqua Sono duro Ma che non volevo Volevo il gioco Chiezer Tarnuto anale Che schifo E' scagareggiato vuol dire No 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 E' dipinto dalla parete E' Ottima la lettura del difensore Che ha capito tutto Che toccheria Che toccheria Forno mi raccomando Buona nostra Dammi il telecomando Rimessa con le mani Rimessa con le mani Che schifo Ma mi tocca le dita Ma mi fa le cose lui Si è messa con le maniche Ossia dal culo Che è stato fatto Che braccaloni Che scappote E' Marco E' ho capito Che belle però E poi sono io vero Io non ho fatto neanche una filta Non ho fatto Una ne hai fatte 95 Ma non è vero Stavo girando solo a destra e a sinistra Ho capito E' fai qualcosa E non stava facendo niente Io mi aspettavo una sua reazione Consiglio E allora non giocate Io sto bloccando tutti però Dov'è la palla? Eh sì Ho tirato un calcio a tutti Bravo Ho fatto un calcio rotante Jack Doris La sapata La sapata Del 2009 E comunque mi sono fermato Ho visto tutti quantissimi E ho detto Boh io vado Mi ferma la palla Eh Ha troppo forza Bene bene Quanti siete qui? Non c'è mente Non c'è mente Ho messo sei mesi Per tirarla Oh Coro Va bene va bene va bene Ma perché infatti Corbo Ma che cazzo Guarda Dai dai Dobbiamo fare azione io Non posso neanche il ruolo che mi da Due viola mi da Buona Interviene con decisione Io? Sì sì Come tu Eh Proprio lui Proprio lui E' Durigno Ed ecco E' quello di Korn Ho sdrogato Buona l'uscita del portiere sul Korn E' il mio Durigno Ma dai Ma dai Un po' forte questo E' proprio il liquidigno Moro E' passata di fianco Come un colpo di cecchino Passata di pomodori Come tua nonna Aiiii Maccarone Sam Sam Non ho senso Corri Aichio Questa sera Sto spazzigliando veramente tanto E che a parlare così Guarda già riusci No Invece si Devi puntare gli armi nel dpi Devi puntare gli armi nel dpi Devi puntare gli armi nel dpi Buono Meno buono Vai sudomagodo Non c'è Non c'è Bravo Che lento Che slow motion che ha fatto Grande Zenga Ehm Molto Gigi Grande Gigi Siii Va bene dai Il tuo portiere è un deficiente Non lo so io Oh peccato 16 Cosa è successo? Sono stretta le squadre Sono tutti Una partita veramente piena di Oh Una paura Sicura del portiere Non è buono fare il rinvi Ma almeno la palla La prende sempre Va detto Testa di cacchio Hai visto? Nooo Sacrificato Pensavo ci fosse corno Invece ha visto Eri sopra La miseria Se non mi fanno fare quello che voglio fare Li buco eh Si riprenderà con la livezza laterale Bravissimo Non c'è nessuno in mezzo Bravo ci siamo girato ci siamo Ebbè? Palla la palla Che è? Teckle con il pallone che termina dunque il pallo laterale A metri davanti a siete Bello Porca mio Ma sei veramente un trambatore Ma l'avevo fatto tra l'altro anche giusto il Eri proprio un umbo to pick Guarda c'ho i piedi peggio di quelli di corne Torna All'altro Sei veramente deficiente eh Non ve la passo più basta Non è possibile Non c'avete i piedi Non c'avete Non c'avete Ma non manco toccata Marco Mamma mia Mi sono provato Mi sono licenziato da me stesso E' un'azienda interna Eh ma infatti per quello Cioè io pensavo Anche io pensavo fosse mia Eh anche io pensavo fosse tua Fabri Fabri Ma è buona è buona Mamma Corvo vieni qua No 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 Corvo guarda Guarda Sei sempre il più bello dei termosicurati Guarda mamma mia Akima grazie Akima Sei veramente un bomberone Guarda Sei gabbo quasi Bevo un goccio d'acqua se possibile Chi è? Ah è lui Vai vai si son demoralizzati questi Stai zitto Moro stai zitto Anche perchè adesso questo qui guarda come Assolutamente si Io non posso ne ho già fatto Bravo Corvo allungamelo Vabbè ma non importa Paratela sempre avanti Non troppo pressing Baffemi Rakitic Verda Appunto Lo fermo io questo Bravo un calcio nella testa Bravo Calcio nella schiena Bravo Cornyuk Vintakitic sulla spina dorsale Su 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 Gli spegliamo tutte le vertebre Dai vai il secondo Facciamo il secondo È il contorno Qua gli è fatto malissimo È finita Uff Mamma mia Siamo salvi Siamo salvi Siamo salvi Però davvero Non sono così tanto contento Corvo MVP Corvo MVP Possiamo ancora vincere Invece è Riccardo Toni L MVP Non so chi sia Dobbiamo vincere tutte e due Sì Eh Facciamo un'altra Lo so se riusciamo Sì sì È vero corvo bastardo Ma dai Sugo delle ascelle Forse ho esagerato Che schifo Non ti piace niente Lezzard Lezzard ti ricorda il bassetto Degli heavy machinery Della davvero E no Solo perché è biondino Marco Intendevi Marco No Gli heavy machinery Sono un tag di Heavy machine gun Grossissimi grazie Grossissimi grazie Fulminati Il Marco E' il mio machine Guarda eh E' esterno Elena Pontiflex Quella marca di materassi Ragazzi guardate che trucchi E' una signorina prova Oddio cosa stavo per mettere amici Mamma mia L'avete visto? Ho fatto dei trucchi che guarda Ah Questi sono azzurrini Color puffo Marco materassi Ma hai iniziato l'apertura dicendo Non cambiate canale Buttate il telecomando E poi me lo regomento Rompendo la televisione No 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 Per favore cambiate la scarpetta A questo punto Cosa mi viene da dire Perciò quella ecola Mi credo di averla lanciata col pallone Quindi per forza Col pilota automatico Se l'hai le scarpette Che è un po' f***o però Pronto? Melina già Perdiamo tempo Lo bacio questo eh Lo faccio io Potrei fare qualcosa Potrei tirassi una mina in rice Una mina La maledizione della prima multa La maledizione della prima multa Si Bravo Yuck che non ci sei cascato Che bacio nella bocca Di linguaggio proprio Dov'è? Dov'è? Boh Uno salutato Ed i sessi Mamma mia Materazzi sono Dove vai? Tutto? Ti è venuto una volta Poi l'hai passata a loro Guarda Sono qua Yuck Cercami nei tuoi sogni Nooo C'ero E anche di lui Bella Oh È vero Corvo Io non ci ho mai creduto A questa A questa Come si dice Come si dice Azione? Esatto Particolare Questa prendilarità Stavi dicendo Fermatelo Ma è quella lì Ma è quella lì Ha tirato lo stesso Mi dice Perché uno può ancora rinnovare Oppure l'hai usato Il tuo canale Sì ma Devi guardare nei tuoi abbonamenti Credo Quanto c'ho messo Quanto c'ho messo Ostia che botta Oh quello lì ha munito Bastardo C'è spazio per andare Ah in mezzo i due Caccia gli spazi Caccia gli sordi Caccia gli sordi C'è giocco Non c'è giocco Non c'è giocco Bravo Petita Petita Oggi ho visto Nella Non c'era Plank Lo vedo Bellissimo Marco Bello Che occhio di lince Eeeh Anno Tira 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 Eeeh Pesetti Buona Buona Guarda cosa ha preso Complimentis Caccia troppo le Luke sfondagli Il sedere Ti dire Eeeh Mamma mia Corna Ovulami Ci sono anche duro in mezzo eh Se mi fa piacere eventualmente Eh Bene Ostia sono corso veramente molto Bello Fammi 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 ti prego fammi fammi La domenica mi lascia sempre a scuola Buona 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 La telecamera da stronzo Non va anche volendo eh Passami qui la palla Bello Mamma mia Corna Che vrenzola che sei Perché? Non so Azione sistematicamente Eh fuorigioco è di 7 km Eh ma che cazzo Perché sono tornati indietro Sto facendo la tecnica del fuorigioco Yupp ci sei? Mavi Alletti Che liquido Yo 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 Ehhhh No Oh no Tira tira Ma che Ma che giocarla Ma vabbè Che divertito Chezza di Grazie Ceva Grazie Ceza Forti E' bene Fortificare la vita tiro ma che tiro di testa quasi eh tanto che l'ho presa di testa già qui ma veramente che palle che siamo veramente degli sfigatori ma non ti demoralizzare come la pasta marco madia come siamo marco madia ha malato loro ragazzi sono qua sono qua corone va bene anche lui la parata era un tiro normalissima come è possibile che l'ho sbagliato così eh magari hai tirato con la pezza non lo so di piede debole c'hai mezzo no ho tutto ho il masso eh ma l'hai caricato un po' troppino o fa ma se lo meritano se lo meritano ma che dissi che hanno fatto un cacchio secondo voi se lo meritano ah ecco mi si è cambiato adesso un po' sorpresa come si dice rui costa concordia è metallica perché lì ma siete impazziti siete pazzi hanno pareggiato dunque uno a uno vuole culo ma che fai ti hai messo sei anni mi sono finito il fuorigioco a tenere compagnia al portiere ma c'era anche io comunque che non ero davanti no a te la stavo dando infatti a tetta tonto mamma mia che prezzo devo stare attenti che stavolta abbiamo un portiere di latino adesso entra in gioco la maledizione della prima multa si fa subito gol testa di cacchio ma sono veramente franco baresi ultimamente bravo lieza poi ti sei girato di scatto guardali un po' imbarazzato corna bravo adesso vabbè vedi un po' gestisci fatte la pesca che testata esci portiere resistaggio ma cosa è successo! justo bravo come è rimasto male sostitutivo... guarda guarda la fascia agli ezzurr la mette in mezzo non mi ha sovrastato non ho più polmoni io non ce l'ho rifiato neanche nella vita vera corri basta su il grilletto corri andiamo col flip oh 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 grazie tesh ma che succede? ma ce l'hanno loro non ce l'hanno loro angolo perchè sono lì? cos'è uno lungo? bene oh corre ottimo che erai sul piede giusto e vabbè torno, torno di là torno di là cosa ci fai di corno? e non sono pronto adesso sì però te l'ho anche detto che devo fare di più mi sono portato nel mento ho portato un calcio amici ma meno male che ho formato il gioco guarda io ce l'ho sudando dalle ginocchia dai dai riprendi veloce veloce perchè donut ho scritto ma perchè? sono d'accordo comunque voglio un totti rovesciata e adesso ma che poi non è vero ci sono ci sono ci sono ancora ci sono non ci sono non era mai da quella partita infatti ci sono rimasto male anch'io grazie bollazza grazie bollazza sono in mezzo ci Marco arrivo anche dietro eh hai detto mentre stavo caricato grazie bollazza sempre nei nostri quorum eh c'è la sezione abbonamenti nella tua nooo nooo la busta pelvica carne poi eh scivola il palo laterale lo fa molto lungo eh ha ingannato tutti quanti tutti con le scarpe immersi del caccone tu stai inciampando Corvo l'ho visto? ho fatto il pillino a caso mi piace quando mantieni la posizione e di conseguenza dirvi la palla troppo come donna? eh no ma beh guarda guarda l'ho visto che l'hai fatto di tua spontanea volontà se mi si sta allontanando sono sceso ehi però un giallo mi piacerebbe prenderlo eh perchè devi dire che bel tiro dai dai lascia via di tacco Marco Ranzani chiudete le mani si va a perlino Peppe si va a perlino Peppe eh no Leo grazie scusi chi ha fatto pallo? sicuro buona dai produzioni di feci vai ma cosa? e tam cacare vuol dire eh si niente c'era un altro deficiente davanti a te cacare cacare e di tocco impreciso pallone recuperato arretra aperto oh no no corri corri Budelli eh fuori gioco si si no non stavo guardando proprio sono bello come? scusa ma tipo besame mucho? come se fuere sta noce la ultima aver tira buona uh ostia e poi morto un po' però era partito con la giusta carica alito divino si e te steven carry steven carry dai ma è un giocatore degli anni 90 era quasi cioff no era steve carry cioè si era quello del basket dell'ambiente perchè? era ma no si ma gioco ancora a carry non è di 20 anni fa vai porca miseria adesso cosa faccio? io sono la gabbana la portabagagli sono qui nooo ti prendo ti prendo che amore che amore eh ho visto sempre il look per la ballerina oppala guarda veramente mi andrebbe una marmellata di feci dopo questa cosa guarda gli ho gabbani una confettura si si una confettura di confetti confetti di culo eh chiaramente certo che fanno tic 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 nel cesso tiffo cos'è che fa tic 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 nel cesso? eh i confetti perchè sono cos'è? ma scusa quello era un incano di pressione di improvviso ma me ma c'era Mark ma me è lì tutto molto bello no gentili signori signori grazie mille grazie mille non ti permetterai ehi ballerina Carla Fracchi guarda ho l'Odimon credo che sia la ottantesima sub che che fa questo mese e il mese è iniziato volentendo marzo eh Michele bravissimo Marco come mi piace quando sto così sta arrivando cristianesimo ronaldesimo mi sa che erano in fuorigioco ehi bello bello tranquilli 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 c'è il vantaggio oh ma che lele ma che lele vabbè ma che lele dai è più famoso buono eh ahia e va bene conoscendoli in ambito sportivo che è un pezzo di legno che riesce a ricordarsi questi nomi ahia molto ridere eh ma non ci arrivo mai mais mais di togo sono veramente ma non è possibile ma scusami l'ha presa a piedi uniti e tornata indietro la palla non è possibile ma Ma dai! Ma allora, cos'è il football questo? Dai dai, si fatti, tush! Ma lo faccio via! Stata da posti! Jezzar sono qua! Jezzar! Marco! Comunità! Quasi rovesciabile! È il bestella! Eh, vabbè! Dai anche tu! Eh! Ah! Faccio gol! Vai, Chieti! Chieti? Forza Chieti, grandissimo! Eh! Marco, non le fare le cazzate! È passato, è passato! Ero preso dal panico però! Prova ad andare lungo sulla corsa dell'attaccante! Schudel! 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 No, Schudel è un giocatore... Dai, dieci minuti alla misera! Bello! Oh, è tutto! Osvaldo, vai! Paniccia! Tutto molto bello! No! Diti, signori e signori! Grazie, penso! No! Parelmo! Non fate le bingze! Sono qui! Sono qui! Ma stiamo perdendo, ragazzi! Sfacciate! Sfacciate! E che è vincendo! Io non vedo una vita! Grazie, GG! 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6! GG la trottola! Truz! Truz! L'hai fatto sognare quasi! Invece ho cagato! Sfacciate! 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 E arriva il cartellino giallo! Deodoranti alle feci! Martin Scurtese! Oh, ma che gusto! Così non c'è bisogno di Deodorare! Toh, scemo! Ma come tu scemo! Non è un Deodoranti, è un Deodoranti! Vedo dei problemi! Rissa, la botte, sangue! Certo che non lo è! Ma mi ha monito! Mi ha monito! Ma non era d'ammunizione! Mai! E' lui che si è incastrato sulle mie gomme! E' lui! Ma io voglio anche l'alto! Lyukamami! Bello! Beeeella Mark! Arriviamo e giungiamo se vuoi! Agliezzor, veloci! Vai Korn! Ma faccia di sudore! Ma faccia di sudore! Il mio esterno di destra! Potevi anche avanzare ancora un peletto! Il portiere che stava... Eh lo so! Oh, questa volta vi bacio nel limone eh! Tutti in mezzo! Tutti! Sono qui! Tutti in mezzo! Sono qui! Sono qui! Sono qui! Toh! Anch'io ho sentito la batteria! Ma che ososo! Ho sentito la batteria comunque qua nel partito! Ma certo! L'alguno di canguni! Sono batterista! Rodolfo! Pube! Mica era il 16! Probabile! Soddomizzami! Aspetta vado qua! Dai Paolo che si soglu! Che bello! Che bello! Che bello! Che bello! Che bello! Palermitani! Qua che te lo infilo! Guarda eh! Ormai ho figli da tutti voi! Sì! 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 Siamo proprio allo snasolo! Beh! Questa vuol dire che è vinta! Ehi vabbè! Quindi sfalciamoli! Beh! Dai! Va bene detto! Oh no! Siamo al recuperone finale! Ma che è? Ma che cross era lei? Ma che è sto cross? Era lì! Cruz! Ron! Toni Cruz! Amatemi! Sono in uso! Mi piace! Oh! Che passione! Ah! Io pensavo a questo qui! E invece non va! Che tildo aveva scritto tra uno o? Ora ci abbiamo provato ma non abbiamo preso delle violette! Ma io lo penso! Ma stavo svenendo amici! Ha dato anche il vantaggio! Callo di zuccheri! Callo di zuccheri! Callo di zuccheri! E finisce! Che peccato! Buonanotte Corvo! Amici! Noi vi ringraziamo per esserci! E dammi il tempo! La prossima partita! La prossima live di FIFA martedì! E' una partita per... Non so se arriviamo fino a marzo! E' vero! Probabilmente retrocediamo prima! Vedrete il risultato poi! Sì! Eh! Amici! Domani mattina vi ricordo che saremo in live da gatto! Per poi continuare anche da noi Sea of Thieves! Domani mattina eh! Mi raccomando! Esatto! Noi ci vediamo domani quindi! Adesso andate da gatto! E non rompete le balle per favore! E gli scrivete... Cosa ne pensi? No? Novi? No! Cosa ne pensi? I puntini puntini! Cosa ne pensi? I puntini puntini! Mi piace! Buonanotte e buone botte! No! No!